Sono state finanziate dall'assessorato dell'istruzione e della formazione professionale della Regione Siciliana per un importo di oltre 132.000 euro le prime indagini diagnostiche strutturali con prove distruttive e non distruttive, con il ripristino dello stato dei luoghi, le verifiche tecniche finalizzate alla valutazione del rischio sismico degli edifici scolastici di proprietà del Comune di Agrigento, candidati nella manifestazione di interesse indetta dalla Regione Siciliana lo scorso 10 marzo 22. Un primo finanziamento di euro 132.000 circa dei 630.560 inseriti nel decreto del 26 ottobre 22 di approvazione definitiva dell'elenco relativo alla manifestazione stessa. Siamo felici dei risultati raggiunti, afferma il sindaco Miccichè. Non si arresta il tentativo della nostra amministrazione di riuscire a ricucire il deficit normativo del patrimonio scolastico agrigentino e da un lato incrementando le azioni di verifica, dall'altro provvedendo ove possibile con i fondi del PNRR al recupero di immobili di edilizia scolastica da tempo chiusi per offrire migliori servizi sia alle famiglie che dovranno rivolgersi nostro malgrado a strutture private perché quelle pubbliche sono state in passato dimenticate o poco attenzionate. Continua senza sosta, afferma l'assessore all'edilizia scolastica Gerlando Principato, l'attività è in ritardo rispetto a quanto previsto dalla normativa vigente di verifica sismica degli edifici scolastici di proprietà comunale. Gli edifici ospitanti le scuole finanziate per un importo di 132.000 euro si uniscono alle verifiche già eseguite negli ultimi 2 anni nei plessi scolastici Nuova Manhattan, Giardino Fiorito, Verga, Vincenzo Reale e Loris Malaguzzi e nella scuola media Pirandello di via Crone. Come preventivato, la mappatura delle condizioni di sicurezza degli edifici scolastici di competenza comunale, spiega l'assessore Principato, programmata ed eseguita per tempo del geometra Vincenzo Burcieri, dipendente del comune di Agrigento, ha dato i risultati che speravamo.